O Santo Dei dammi apro noi sto tu bregate. O Santo Dei dammi apro noi sto tu bregate. So perdono a cansare, con soggiada intenerita. Santo Pedro prediletto, collocato in don'altura, Metta sa mano segora, o e peregna sapreto, né rancore né dispetto, che regnere né povertà in Savorana che città, bel Maria collocata. e un bell'anno che nada, Deo spora e benedicta, la sanazza gente afflitta, ma mai Deo la chiamare. O Santo Dei dammi pro noi sto tu pregate, so perdono a cansare, con soggiada intenerita. Buongiorno e benvenuti. Noi Pozzomaggioresi siamo felicissimi di avervi qui quest'oggi. Una giornata molto importante per Pozzomaggiore perché dal 1923, quindi da 92 anni, noi festeggiamo San Costantino Imperatore con una sagra molto importante che prevede 2 giorni di Ardia, oggi 6 luglio 2014 e domani 7 di luglio. La festa di San Costantino nasce per rievocare un fatto storico. Nel 323 d.C., infatti, Costantino Imperatore sconfigge a Ponte Milvio Massenzio. Per tradizione, da questo momento in poi, la cristianità ha appunto la libertà di esprimersi e quindi è il primo momento appunto della cristianità. Costantino Imperatore quindi è assolutamente molto importante per quanto riguarda la cristianità cattolica. E bizantina anche naturalmente. Pozzomaggiore, come buona parte della Sardegna, è molto devota a questo santo. Pozzomaggiore è un paese di 3.000 abitanti situato nel Meilogu, nel Logudoro, terre fertili che vivevano e vivono appunto di un'economia agropastorale.
Il cavallo è stato da sempre allevato e è amato, come potete vedere cavalli bellissimi ci circondano. Questa sera appunto a breve, subito dopo la vestizione, si terrà l'Ardia, dove Sugadebunta, rappresentando San Costantino Imperatore e le sue scorte, rappresenteranno appunto la battaglia di Ponte Milvio, dove la cristianità ha vinto sul paganesimo. Buona visione e buona giornata a tutti. Siamo qui con il signor Salvatorico, che è il presidente del comitato di San Costantino. Buonasera a tutti. Buonasera a lei. Ci racconti un po' questa manifestazione? Ci apprestiamo anche quest'anno a rinnovare, diciamo, il voto di Pozzomaggiore in onore di San Costantino. Come tutti sanno, diciamo, i Pozzomaggiori sono molto legati alla figura di Costantino Imperatore, tant'è che dal 1923 hanno costruito la chiesa in Pozzomaggiore e hanno dato inizio all'Ardia di San Costantino, benché a Pozzomaggiore le Ardie si facessero per tanti santi da tempo immemore. Però dal 23 in poi quella di San Costantino è diventata la più bella e la più famosa, diciamo, ed è la più sentita, la più emozionante, tant'è che avremo modo di constatarlo fra un po' quando inizieremo, diciamo. Siamo qui nella Casa del Cavallo, dove avverrà la vestizione dei cavalieri,
qui si vestirà su Gallo e Munta, che è Salvatore Masia, e si vestiranno anche le sue scortas. Sono 3 coppie di scortas che hanno il compito di proteggerlo durante la corsa rituale in onore di San Costantino. Come tutti sanno, questa corsa rappresenta la battaglia vittoriosa di Costantino a Ponte Milvio, dove Costantino vittorioso diede poi, in seguito a questa battaglia, libertà di culto ai cristiani. E quindi fu una svolta epocale, nella storia della cristianità, no? Pozzomaggiore oggi ricorderà quell'evento, lo ricorda in maniera solenne, tributando l'Ardia in onore di San Costantino proprio. Quest'Ardia è abbastanza conosciuta, spettacolare, speriamo che vada tutto bene, come tutti si augurano. Il comitato ha organizzato tutto al meglio, con i programmi, ma noi aspettiamo oltre 100 cavalli. E sicuramente saranno oltre 100 cavalli. Il tempo sembra che ci stia aiutando, sembra che ci sono i presupposti per fare anche quest'anno un'ottima edizione in onore di San Costantino. Buongiorno, siamo col sindaco di Pozzomaggiore. Allora, cosa rappresenta questa manifestazione per il paese? Ma per noi è sicuramente un motivo, intanto le tradizioni che si ripetono dal 1923, poi rappresenta un momento felicissimo per quanto si riferisce al turismo, perché vengono tante persone per godere dell'Ardia, godere appunto di tutte quelle cose che sapientemente sappiamo offrire. Noi paesi dell'interno abbiamo poche cose, questa qui è una delle cose nelle quali crediamo, stiamo combattendo già da tempo perché anche l'Ardia di Pozzomaggiore diventi un grande evento. Spero di riuscire anche in questo, perché accompagnata con quel progetto di turismo sostenibile che stiamo ricercando, credo che per Pozzomaggiore si creino dei presupposti di sviluppo che, interpolati sapientemente con quella che è l'economia di base, che è la pastorizia, possa dare quantomeno un po' di ossigeno alla nostra, diciamo un po' così, un po' scadente economia. Quindi crediamo molto nella festa di San Costantino. Abbiamo un comitato veramente polivalente, un comitato eccezionale che ci aiuta, noi allora li compensiamo anche con le nostre attenzioni. Spantata, sa mente torrada, accanto fisi mia, sospiros tuos, carne la sa in chelu, uno a suo anzeno, e furia va e pia. No pa tempus più pro nois, paraulas de temporada. In stanotte t'ho amata, a su sole più no poto e coi. Lasciami así, que razamento de sadie, se busque que era su fuoco franzada si spera, in sagarena corre il suo sogno del sapore, gatto scurrente, sentidos de evasión en noi.
sentidos de pasiones nois, gustos sentidos de pasiones nois. Ora continuiamo il nostro viaggio, ci troviamo all'interno della chiesa di San Costantino durante l'Ardia. La chiesa di San Costantino fu costruita dal 1920 al 1923 grazie all'opera, grazie al desiderio di alcuni reduci della Prima Guerra Mondiale e di alcuni pozzomaggioresi immigrati. Tutti i pozzomaggioresi sono sempre stati molto devoti a San Costantino e hanno accolto, diciamo, positivamente l'idea di costruire una chiesa in onore di San Costantino. La chiesa fu terminata nel 1923 e tutti i pozzomaggioresi collaborarono alla sua costruzione, chi poteva con i soldi, chi poteva con i mezzi, oppure prestando la sua opera gratuitamente. Come potete vedere, all'interno della chiesa troviamo i simulacri dei 3 santi che vengono festeggiati: San Costantino Imperatore, Sant'Elena la Madre e San Silvestro, che la tradizione vuole essere il suo padrino. La festa di San Costantino si ripete appunto dal 1923 grazie all'opera, grazie alla cura del Comitato di San Costantino. Qua vediamo una lastra che ricorda appunto il lavoro e l'opera del Comitato di San Costantino, un comitato permanente che è formato dai discendenti di chi appunto diede dei soldi o prestò l'opera per la costruzione della chiesa. Ogni anno non solo il Comitato di San Costantino si occupa dei festeggiamenti, ma un oberaggio, un priore, anche se questi ultimi anni, diciamo, è solo il Comitato che si sta occupando appunto di proseguire i festeggiamenti. San Costantino è la festa dei pozzomaggioresi, una festa sentitissima, e tutti i pozzomaggioresi vi prendono parte, chi sta fuori rientra, e come avete visto dal numero delle persone è una festa assolutamente seguitissima e molto sentita. Con fe